dicono che sia un giorno in cui il confine tra questo mondo e l'altro diventi più sottile e jack o'lanter la zucca illuminata al compito di accompagnare le anime tormentate verso il riposo finale la notte di tutti i santi all saints eve o meglio conosciuto come halloween se fosse un colore sarebbe viola se fosse un fiore sarebbe il crisantemo accompagnato dall'incenso se fosse un aggettivo sarebbe mistico se fosse un poeta sarebbe charles baudelaire se fosse un viaggio sarebbe nelle oscurità dell'anima e se fosse un profumo sarebbe de profundis imploro pietate l'unica che io ami dal fondo dell'anima in cui è caduto il mio cuore è un universo tristissimo dall'orizzonte plumbeo e vi si muovono la notte l'orrore e la vestemmia un sole privo di calore si libera sopra per sei mesi e gli altri se la notte copre la terra a un paese più nudo della terra polare le bestie ne ruscelli ne verde di boschi non v'è orrore al mondo che sorpassi la fredda crudeltà di questo sole di ghiaccio e di questa immensa notte simile al vecchio caos io invidio la sorte dei più vili animali che possono inabissarsi in uno stupido sonno tanto lentamente si dipana da una tassa del tempo